Pagli! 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 Pensavo di tornarti in giù! Dov'è mica? Alla chiesa, ci sta aspettando! Non capisco, quale chiesa? Di quale chiesa parli? Ecco il vicino! Ho un'altra bicicletta per te! Devi guardarti questa è un'unica! Anna! Anna! Non ci sono controlli, sono passata senza problemi! È impossibile lo sai! Voglio... voglio che tu rimanga con noi! Che ti prenda quella dei piedi, nostra figlia e mica! Anna! Anna, ascoltami! Tu sei mia moglie! Sei la moglie di un ufficiale polacco! Quello che mi chiedi non ha ragionevole! Perdona! Non puoi farlo così! Ho attraversato il comune per te! Questa non è ragionevole! Anna, io ho giurato debeltà alla mia uniforme! Tu hai giurato debeltà a me! Davanti a Dio! Il muore non ci separe, l'hai dimenticato! È vero, ho giurato! Ssh! Tu! Tu! Tu non ci sei! Anna! Anna, che non ti invio! Calma! Ssh! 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 Ssh!